E se ne viene per te, come avrei fatto mai a trovare la via per parlare con Sua Eccellenza? Te l'ho fatto trovare io la via. che fai, non te lo ricordi più, eh? Ma quale eccellenza, scusa? Con quale eccellenza vuoi che abbia a che fare, un povero disgraziato appaltatore come me? Come là, buffone, vai, le conosci tutte, eh? Io? Le conosco tutte io? No. Tu sei un amico di mio padre. Amico del papà. Ma se tu non ce l'hai più il papà? No, tu devi essere un amico di papà. Io sono in ditta con papà. Ah, ma siamo rovinati, rovinatissimi. Allora di un fallimento. E tutto questo per causa mia. Perché io sono di un po', come ti piacerebbe meglio dire, canaglia o farabutto? Canaglia. Di pure canaglia. Io alle mie spalle tutte le infamie, le ingiurie che ti vengono in bocca. Ma senti una cosa, ma scherzi o parli sul serio? Ah, è vero, ancora non t'ho detto, ora ti scherzo. Ma non capisci, scusi, che seppure ero disposta, venendo qua, a gettarla in faccia a lui direttamente, ora per questo affronto di farmele parlare da un altro, io me la tengo qua e provoco lo scatto. Benissimo, brava, bravissima. Ma lei non ha niente in mano. Ah sì, questi 3 pezzi di carta, ma che non valgono nulla. C'è la sua firma? E quanto vuole che valga la sua firma, signorina? Quanto vuole che valga la sua firma? Zero! Zero! Ma che scandalo vuol provocare? Che scandalo! Se lui vive in mezzo a uno scandalo, sei uno svergognato, il ludibrio di tutti! C'è! La rovina, il disonore, tutta a catafascia per le perequizie. Un povero padre a cui ha zaccherato la canizia veneranda. Imbrogliato e cagliato, ma come lo dire? No, ma tu farlenti, mia cara. Allora ti prego di spiegarmi, guarda, io non capisco nulla. Ma no, proprio, non capisci nulla? Veramente mi ha dato alcune centinaia di lire. Quante? 1000. 1000? 1600. 1600? 1650. Sozzino! E me ne voleva dare anche meno! Anche meno, hai capito? Bravo! Hai cercato anche di tirare! Aborto! Aborto? Di natura! Aborto di natura! Aborto di natura, lo penso un po'! Vieni qua, nada! No, non vuole questa cosa! Nada, non mi va di giocare da chiapparello! Sono caduto, dai! No!